Ave Maria, piena di grazia, del Signore con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù che fu battezzato nel Giordano. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amico. Dio stai, sve Maria, piena di grazia, del Signore con te, benedetta tu tu sei, entre tutte le donne, e benedetta il frutto del tuo giro Gesù. Santa Maria, Madre di Dio.